L'Apple di Eboli esce con le ossa rotte dal Pala Megabox di Pesaro, dove i padroni di casa dell'Ital Service si impongono per 4-1 in rimonta sulle Volpi. Nella 17esima giornata di Serie A New Energy, gli uomini di Samperi non riescono a far tesoro del vantaggio dopo pochi secondi e si lasciano gradualmente recuperare dagli avversari, complici anche alcune importanti disattenzioni difensive. Senza Calderolli e Nicolodi, le Volpi si portano avanti in terra marchigiana dopo soli 29 secondi, grazie alla rete di Dario Morinovic, che sembra far presagire tutt'altro tipo di serata per i colori rosso-blu. Superato lo schiaffo iniziale, Pesaro si ricompatte ed inizia a creare diverse occasioni con Moabs e De Oliveira, tra i più attivi e pericolosi. La rete del pareggio però arriva direttamente da calcio piazzato a Siglarla e Miguelin, che con un siluro imparabile all'incrocio trafigge Dazin e 1-1 a metà gara. Tante giocate interessanti, occasioni e trame di gioco che rendono la gara molto piacevole. Ci prova anche Patias su punizione e Selusio invece ha una buona chance nella ripresa, mancando l'appuntamento con il gol. Dazin fa gli straordinari sul Juanfran, ma poco dopo proprio il capitano delle Volpi, salito come quinto a dar manforte offensiva ai suoi, viene fermato da Moabs, che calcia direttamente dalla sua area siglando il sorpasso dell'Ital Service. La Feldi, scoprendosi, lascia sempre più spazio alle ripartenze degli avversari, che prima colpiscono con De Oliveira e poi calano il poker direttamente con l'estremo difensore Putano, che sfrutta la porta sguarnita lasciata dal portiere di movimento. Finisce 4-1, una sconfitta che ferma il trend positivo delle Volpi, ma che vede gli uomini di Salvo Samperi ancora in piena lotta per un posto nei playoff scudetto. Ora, per una volta, i rossoblù saranno contenti di giocare già fra 3 giorni. Infatti non c'è tempo di rimuginare sulla sconfitta, perché mercoledì si torna in campo al Palasiele e sarà gara da dentro fuori con lo Sporting Sala Consilina. Sarà derby di Coppa Italia.